Buongiorno amici, ben ritrovati, benvenuti alla rassegna stampa di Radio Piave in blu condotta dai giornalisti dell'Amico del Popolo. Oggi è giovedì 4 marzo e Luigi Guglielmi vi conduce tra le edizioni bellunesi. Prima consentitemi un salto indietro di una settimana. Era giovedì scorso, giovedì per la precisione 25 febbraio, quando noi all'Amico del Popolo titolavamo sul giornale, nella nostra edizione web, virus, l'incidenza settimanale sembra in aumento e poi tra parentesi col punto di domanda andiamo verso la zona arancione. Ecco, era una settimana fa, stando ai nostri calcoli era prevedibile questo peggioramento, era già visibile una settimana fa questo peggioramento della situazione nel Veneto, che porta oggi tutti i giornali a titolare su questo. Allora io semplicemente desidero dirvi state con noi, state anche con noi, perché vedete che anche se a volte insomma ci prendiamo le parole di chi ci insulta sui social perché ci dice che facciamo allarmismo, perché eccetera eccetera, alla fine crediamo di farvi anche un buon servizio giornalistico e oggi, vi ripeto, una settimana dopo i giornali, i nostri quotidiani si accorgono, diciamo così, dell'importanza del parametro dell'incidenza con cui vi stiamo tormentando noi da più di un mese e questo parametro dell'incidenza ci dice che il peggioramento è in atto. Però noi dell'Amico vi abbiamo anche sempre detto non è drammatico, è un peggioramento progressivo. Purtroppo col coronavirus abbiamo visto che quando gli chiudi la porta sta fermo, quando gli lasci aperta la finestra pian piano lui ricomincia e adesso è ricominciato e abbiamo avuto ancora 2 settimane fa, ve l'abbiamo detto solo noi dell'Amico del Popolo, solo noi, che c'era stato un incremento in provincia di Belluno del valore del 48% addirittura. Questa settimana nel numero che ricevete nelle case vi diamo il conto del Veneto che ha avuto un aumento dell'incidenza del 29% in una settimana. Questi sono balzi grossi, poi il resto sono piccoli balzi, ma insomma la tendenza è in aumento. Bene, lo trovate oggi sui giornali: il Veneto a rischio arancione, dice il Corriere delle Alpi a tutta pagina. Zaia, da lunedì possibile cambio di colore. E certo, l'abbiamo già detto una settimana fa, cresce, e sapete perché l'abbiamo detto una settimana fa? Non solo, abbiamo anche notato che l'indice RT è andato aumentando di 0,1 a settimana, siamo passati in 4 settimane da 0,60 a 0,96 mi pare addirittura. È ovvio che con una tendenza di questo genere il risultato che uscirà domani molto probabilmente sarà di RT superiore a 1, ve lo stiamo lo stiamo dicendo noi da un po' come Amico del Popolo e purtroppo lo facciamo non per fare allarmismo ma per mettere davanti alla situazione reale. E come abbiamo detto, uno dei problemi grossi in questo periodo è che la politica arriva sempre tardi perché le cose, dimostrazione sia questa volta qua, le cose si possono sapere una settimana prima. Noi ve le stiamo dicendo una settimana prima rispetto a quando poi la politica se ne accorge. Ecco, in questo caso se ne accorgono anche i giornali perché se ne è accorta la politica. Da lunedì possibile cambio di colore, cresce l'incidenza dei contagi, il 56% è da variante inglese, il tasso sfiora l'1. Sfiora, secondo me senza sopra, ma insomma comunque diciamo sfiorava la settimana scorsa. Vediamo domani i dati ufficiali, secondo me sarà sopra 1, vedrete. Allora c'è una bella infografica del Corriere delle Alpi in prima pagina, è questa, cari amici della radio, ve la descrivo, la fotografia di fatto è un'infografica, ma è l'immagine portante di tutta la prima pagina del Corriere delle Alpi. C'è il Veneto diviso in regioni, come sappiamo è facile riconoscere Belluno, c'è anche scritto, guardiamo la provincia più a nord del Veneto. I colori non sono affatto efficaci di questa cartina perché indicano Belluno nella situazione più scura quando non siamo affatto i più scuri della regione in questo momento come incidenza. E anche questo lo vedete ogni giorno, ogni volta che facciamo i grafici sull'Amico del Popolo. Vi preannuncio che oggi vi faremo il grafico con le proiezioni dell'andamento di questa settimana, della settimana in corso, che non è malissimo, è sempre in peggioramento però. Allora, qui si dice che Belluno è all'incidenza 139,6, 140, insomma. Ecco, noi dell'Amico del Popolo abbiamo calcolato un po' sotto, 135, riferito alla settimana scorsa, ma siamo lì. Il valore peggiore in tutta la regione sarebbe quello di Padova, 198 l'incidenza. Anche qui nessun allarmismo, però le cose vanno prese con la dovuta cautela, la dovuta attenzione, perché se noi guardiamo, possiamo mettere la testa sotto la sabbia, come ci dicono che fanno
siamo gli struzzi, no? Oppure possiamo guardare i numeri e capire. Sappiamo che gli esperti considerano la quota 250 incidenza, 250 la quota pericolosa, la quota da non raggiungere. Ecco, noi Belluno, ripeto, siamo attorno a 150, quindi siamo ancora lontani. Però se pensate che 4 settimane fa, l'avevamo scritto sull'Amico del Popolo, i nostri calcoli ci dicevano che avevamo Belluno a quota 73, da 73 a 150 in un mese, fatevi voi i vostri conti. Non siamo ancora a 250. E allora cosa facciamo? Continuiamo a lasciarlo aumentare o proviamo a fermarlo? Questa è la domanda. Ecco, non siamo a 250, noi Padova si avvicina a grandi passi, perché se Padova è 198, cioè 200, capite qual è la tendenza. Insomma, ecco, questa è la situazione rappresentata in prima pagina sul Corriere del Veneto. Altri titoli. Belluno, ricoveri in salita, scaggiante che è il primario di malattie infettive, ma non sembra la terza ondata. Anche qui, senza nulla togliere al professor Scaggiante, noi sappiamo benissimo che il coronavirus fa così: se lo lasciamo correre, la curva parte lenta e poi accelera. Non sembra la terza ondata? Adesso aspettiamo qualche settimana così e vedremo come va. Non lo dico per fare allarmismo, lo dico perché ormai dovremmo averlo conosciuto questo virus. Abbiamo a che fare da un anno, insomma, anche l'estate scorsa ci dicevano ma non sembra che arrivi la seconda ondata, e poi abbiamo visto, è stata peggio della prima. Decreto sostegno, un fondo ad hoc per la montagna, 600 milioni di indennizi. Il decreto sostegno mette a disposizione della montagna 600 milioni di euro sufficienti, si chiede il Corriere delle Alpi a firma di Francesco Dalmas. Sì, sufficiente, ma solo per gli impianti, c'è tutto il resto. Ecco, questo è il senso. Torniamo in alto nella pagina, sulla destra vediamo da Belluno a Strasburgo le battaglie per il clima sbarcano in tribunale. La lotta arriva in tribunale, depositato il ricorso di una giovane alla Corte europea contro il mancato rispetto degli accordi di Parigi, e qui la firma è di Irene Aliprandi. Cortina, bella foto. All'imbrunire la regina invecchia, nascite ai minimi, Cortina perde abitanti. Ecco qui, al di là delle immagini dorate, poi noi facciamo i conti con questi fatti, noi bellunesi, che abbiamo una provincia che si sta spopolando, anche nei posti di maggior rilievo, come è Cortina d'Ampezzo. I problemi, sappiamo, sono anche che le giovani famiglie difficilmente possono permettersi di far casa nuova a Cortina, insomma, per quanto siano state disposte negli anni delle agevolazioni. Cesio Maggiore, i lavori di GSP in Val Canzoi, poste chiuse, asilo a secco, asilo e fabbriche senza acqua per i lavori programmati da GSP all'acquedotto della Val Canzoi. Tanti disagi fino a Feltre. Questo succede perché siamo tributari di acquedotti importanti in zone impervie, e quando c'è da metterli a posto i problemi si vedono, insomma. Storie di sport, sci alpinismo d'oro, azzurre iridate con la De Silvestro. La squadra azzurra trionfa ad Andorra nella staffetta femminile di sci alpinismo, mettendo in riga Francia e Svizzera. L'oro arriva in Comelico al collo di Alba De Silvestro, al primo titolo mondiale dopo 4 medaglie. È raggiante, abbiamo centrato l'obiettivo. Noi siamo felici di avere questi bravissimi campioni bellunesi, che tra l'altro, insomma, scelgono la fatica, uno sport di fatica che richiede costanza, allenamento, impegno e tanto cuore. Brava Alba De Silvestro. Rivoluzione Covid, nonni dei calciatori come raccattapalle. Il protocollo federale per le partite della Serie D impone un numero limitato di ingressi al campo, massimo 6 raccattapalle e maggiorenni. Dove trovarli? Specie nei turni infrasettimanali. Ecco che spuntano i nonni come Beppo a Belluno, pronto ad abbracciare il suo Spencer. Queste sono vicende divertenti che il Corriere ci racconta oggi. Allora, restano a casa 3 studenti su 4, lo stop più grande dal lockdown 2020. Da lunedì raddoppiano i ragazzi in didattica a distanza, parliamo a livello nazionale, 6 milioni. Movimento 5 Stelle, pericoloso passo indietro. Salvini, ok, se lo dice il CTS. Pericoloso passo indietro, posso commentare? Mi sembra una sciocchezza, perché appunto, come dice Salvini, se la scienza ci dice che la scuola è un ambito
momento pericoloso, quando le cose non vanno molto bene, noi non possiamo che ascoltare la scienza, punto, perché se no vuol dire morti. C'era ieri una grafica purtroppo drammatica della Fondazione Gimbe, che vi invito a seguire, è su internet, su Twitter la trovate, hanno un sito internet che fa i calcoli con i dati oggettivi in nostro possesso su come sta andando l'epidemia, no? E a un anno dall'inizio dell'epidemia, Cartabellotta, che è il capo di Gimbe, dice hashtag va tutto bene. Beh, insomma, va tutto bene. 100.000 morti, fate un po' voi, insomma, ecco. Quindi dobbiamo stare attenti anche con la scuola. Non c'è pericolo per ora che chiudano il Veneto, anche se Zaia ha già detto che le vorrebbe, ci penserebbe su, perché rischiamo solo di produrre una lenta agonia che poi ci porta a conseguenze più gravi più avanti. Cioè quello che è successo con la seconda andata, il Veneto stava meglio, è riuscito a tenere aperto, aveva numeri che non sembravano gravi, quelli che oggi appunto il primario, leggevo prima, diceva vabbè ma non sembra la terza ondata, e poi ci siamo arrivati dopo gli altri, peggio degli altri, quindi stiamo attenti. Titolone. Pagina 4, crescono tutti gli indicatori di pericolo, probabile Veneto arancione da lunedì. Cosa vuol dire? Vuol dire che domani, quando la cabina di regia fornirà i dati ufficiali non relativi a questa settimana in corso, ci dirà com'è andata la settimana scorsa, su cui i conti li abbiamo già fatti in realtà. Potrebbe determinare lo scivolamento del Veneto in fascia arancione, ed è molto probabile che avvenga questo. Sulla base di questo si dice che lunedì probabilmente il Veneto sarà arancione. Il tasso di contagio sfiora l'1, secondo me è sopra, ci sono più ricoveri e sta diventando più rapido il passaggio dei malati alla terapia intensiva, perché al di là di tutto dobbiamo ricordarci questo: queste situazioni producono malati, producono morti e producono anche intasamento dei nostri servizi sanitari, con danni e morti anche per altre malattie che non possono essere curate come si dovrebbe, perché gli ospedali non possono che correre dietro alle persone che purtroppo stanno rischiando la vita, rischieranno la vita per soffocamento da Covid. Questa è la drammaticissima realtà e ancora non vogliamo capirla tendenzialmente, no? L'andamento, pagina 5, vedete i grafici, appunto sono quelli che avete trovato sull'Amico del Popolo. Belluno, la curva di Belluno, che come vi dicevo 3 settimane fa aveva fatto il balzo del 48%, lo vedete qui, ve lo indico per chi ci segue in video, era stato il balzo da 67 a 97, noi avevamo numeri di poco diversi dell'Amico del Popolo, ma insomma il nostro balzo grosso è avvenuto lì. Poi siamo andati avanti per 2 settimane con valore costante, adesso siamo tornati ad aumentare del 12% mi pare, secondo i nostri calcoli, nell'ultima settimana. Insomma non c'è un'impennata, però queste curve, guardate quella di Verona che vi mostro adesso, che forse è la più esplicita, vedete queste curve, se noi non le fermiamo, questo andamento che tende in salita non è che dopo si stabilizza facilmente. Se questa curva comincia ad andare in su come vi sto mostrando col mouse, capite che dopo nel giro di quanto? Altre 3-4 settimane ci troviamo in pancia, come si dice. Quindi speriamo che la politica prenda le decisioni con tempestività, quello chiediamo. Scaggiante, ricoveri in salita, ma non è una terza ondata, ognuno può pensare, il Scaggiante vale di più sicuramente di me, ma ci dica quello che sta succedendo nel suo reparto. Ricoveri in salita, purtroppo sulle previsioni a lungo termine credo che possiamo anche noi fare dei conti in proprio. Scuola, vedete cosa dice Zaia? Era meglio un fermo prudenziale, sarebbe stato meglio fermarsi prima. Zaia convinto della necessità di tenere a casa i ragazzi delle superiori, ordinata l'analisi dei contagi comune per comune. Quindi vediamo, perché può anche essere che Zaia dica che è meglio chiudere la scuola anche se saremo arancio. Vedremo, prepariamoci, ma potrebbe non essere una scelta sbagliata. Zaia ha sulle spalle il peso anche morale, immagino, insomma, di quello che è successo da ottobre in poi, quando il Veneto è rimasto in zona arancio per lungo tempo, e però
giallo anche, e però intanto il virus circolava e poi l'abbiamo pagata dopo. Quando Zaia dice il governatore troppo tardi chiudere quando si è già arrivati in zona rossa, ecco, abbiamo capito. Zaia dice non voglio aspettare di arrivare a 250 perché quando arriviamo a 250 le cose sono ormai perse, e questo credo sia una risposta indiretta anche proprio all'intervista di prima al dottor Scargiante, in diretta, ripeto, è inutile fotografare la situazione di adesso, possiamo già intravedere quale sarà dopo e sappiamo quale sarà il problema. Ecco, le famiglie contrarie alla DAD, no all'ennesimo sfregio, il 26 scatta la nuova protesta. A me verrebbe da dire che, è chiaro, siamo capaci di protestare su tutto, bisognerà anche farsene una ragione. Insomma. L'Italia è pronta a chiudere verso l'arancione 4 regioni, e sappiamo che una è la nostra, lo dicevamo. Sostegno, licenziamenti congelati, gli indennizi entro 10 giorni, andiamo avanti, un fondo ad hoc per la montagna, pronti 600 milioni per gli gli indennizi. E questo, vi dicevo prima, è l'articolo a firma di Francesco Dal Mas. Ciao Francesco. Dal decreto sostegno, le risorse per gli impiantisti, ANEF, l'associazione dei funiviari, soddisfatta per i criteri di ripartizione delle somme. Noi andiamo avanti un po' velocemente. C'è un titolo sull'autonomia, tema che seguiamo da sempre, quindi ve lo leggo. Autonomia differenziata partendo dalla legge Boccia, il primo intervento della ministra Gelmini, Area Forza Italia, che adesso, come sappiamo, è al governo, in questo governo misto mare governato diretto da Draghi. Eccolo qua, amministrative, il voto slitta a ottobre. E perché? Perché non ci sono le condizioni di sicurezza per mandare la gente al voto. Nel bellunese il rinvio tocca 8 paesi, dice il Corriere delle Alpi, pagina 13, De Pellegrin, difficile gestire i mesi in più. Andiamo avanti noi con il giornale Belluno, consumo di alcol e gioco online, l'allarme del CERD nell'anno del Covid. Questo purtroppo è un dato importante. Calano gli accessi ai servizi legati alle dipendenze, ma il vizio non si ferma, il lockdown lascerà il segno. È ovvio che se la gente non beve più al bar, se c'è una dipendenza è molto facile che la bevuta si sposti in casa. Se il gioco non si può più fare alle slot, c'è anche internet, molti giocano in internet. Il volume di gioco, di soldi spesi per il gioco in provincia di Belluno rimane una cosa mostruosa, parliamo di milioni e milioni di euro all'anno, che costituirebbero un bilancio ricco per una provincia, per dire, per un ente provincia, e li buttiamo via nelle macchinette, perdendoli. E questo è un problema enorme perché si lega alla sofferenza di persone e di famiglie. Quando c'è la dipendenza dal gioco, veramente ci sono famiglie anche in provincia di Belluno che si riducono sul lastrico. È un problema enorme. Andiamo avanti. Sport, picnic e solarium, Lambioi Beach rinasce dopo Vaia, pagina 17. Clima, la lotta arriva in tribunale, vi dicevamo prima. Andiamo avanti per trovare le notizie dalle altre parti della provincia. Feltre, pensilina coperta nel terminal dei bus, approvato il progetto preliminare. Vi leggo solo i titoli principali di queste pagine. A pagina 23 si parte con Cesio Maggiore, GSP al lavoro in Valle di Canzoi, chiusi i rubinetti e le poste. Questo è l'articolo che approfondisce il tema di cui vi dicevo prima. Allora, avanti ancora. Per arrivare a Sospirolo, Pianfalcina, l'obiettivo è riaprire a maggio. Il parco completerà per fine aprile la tettoia all'esterno del chiosco, al via una prima offerta ristorativa nel fabbricato servizi. Quando quel lago, il lago del Mis, è pieno, quando non ce lo svuotano i proprietari di quel lago, cioè i consorzi trevigiani, quel lago è un oggetto bellissimo, e la spiaggia, diciamo, di verde di Pianfalcina è un luogo stupendo. Nascite al minimo storico, ecco Cortina. Così la regina invecchia. Lo studio demografico del comitato civico mostra un saldo a quota meno 62. Impietoso anche il confronto con i vicini paesi altoatesini come San Candido, che invece continuano ad aumentare.
ci sarà una ragione, no? Ristori agli operatori, il gruppo di Toscani ora incalza il comune. Andiamo avanti con i titoli grossi, troviamo nella sezione dello sport, eccolo qui, volevo farvi vedere, è festa mondiale per Alba De Silvestro, la comeliana trionfa ad Andorra nella staffetta. Complimenti alla nostra atleta. Gazzettino nazionale, il Veneto corre verso l'arancione, lo scopre anche il Gazzettino questo tema perché l'ha detto Zai, allora lo scopriamo tutti, in realtà lo si sapeva da prima, vi ho detto, nuova impennata di casi, 1277, in aumento i ricoveri, spesso subito in terapia intensiva. Purtroppo questa cosa era già stata notata, l'aggravamento sembra essere più repentino di quanto non succedesse prima. Via al monitoraggio quotidiano dei comuni, chiusura delle scuole dove si superano i limiti. Questo ve lo leggo, questo lancio, perché riassume bene l'intera situazione. Da lunedì prossimo, 8 marzo, il Veneto rischia di passare dal giallo all'arancione. Significherebbe trovarsi con il divieto di uscire dal proprio comune. Niente colazione al bar, né pranzo al ristorante, musei chiusi. L'indice di trasmissione del contagio da coronavirus, il famigerato RT, che tra fine gennaio e i primi di febbraio era crollato a 0,62, 0,63, a dire la verità, ha ripreso infatti a salire. Nel monitoraggio della settimana scorsa si era attestato a 0,97, ma con l'aumento dei contagi e dei ricoveri tutto lascia presagire che si possa raggiungere la temibile soglia di 1. Attenzione, non è che si possa raggiungere domani, che venga certificata domani il fatto che abbiamo già raggiunto, non che si possa raggiungere. Il presidente Zaia ha annunciato che non firmerà ordinanze aggiuntive al DPCM, ma ha riferito di aver chiesto al Dipartimento di Prevenzione e al direttore della sanità veneta Luciano Flor di avviare un monitoraggio sull'incidenza comunale dei contagi. Se il limite a livello regionale è di 250 contagi ogni 100.000 abitanti nell'arco di 7 giorni, in un comune di 10.000 abitanti il limite giocoforza è 25. Voglio capire la diffusione del virus e intervenire sulle scuole dove occorre in maniera chirurgica. Ecco, noi speriamo che questa volta la regione, per quello che può, non perda tempo, non si perda tempo come ne abbiamo perso purtroppo in autunno, con un numero poi di morti spaventoso. Va bene, andiamo avanti veloce. L'allarme dei tecnici, le varianti spingono l'Italia verso il rosso. Se noi parliamo di arancio, il resto dell'Italia sta ancora peggio. I vaccini porta a porta dalle scuole agli uffici è un virgolettato del nuovo direttore, diciamo, che guida il generale che guida la task force militare anti-covid, e parliamo di Luciano Portolano. Sapete che è stato affidato all'esercito il compito di portare in giro i vaccini. Friuli, a casa gli studenti, Udine e Gorizia blindate. Speriamo di non arrivarci troppo tardi noi alle scelte che potrebbero essere necessarie. Zaia, chiuderemo le scuole nei comuni con più contagi. Questa è la sintesi, insomma, la sintesi migliore è da questo titolo, insomma, la regione si orienta verso questa scelta di chiudere dove ci sono più contagi. Il problema è che poi vedremo come si farà a Belluno, per esempio, dove affluiscono persone, ragazzi, da tutta la provincia. Come si gestirà la chiusura di un comune rispetto all'affluenza che viene magari da fuori di quel comune? Vabbè, vedremo, saranno problemi che verranno affrontati. Noi andiamo avanti. Mascherine con truffa, arrestati 3 imprenditori, le protezioni importate dalla Cina con false certificazioni e sbloccate alla dogana. I pagamenti anche per forniture di camici erano stati anticipati, sequestrati 22 milioni. C'è chi naviga nel torbido, no? Amministrative, il voto si rinvia verso il 10-11 ottobre, come abbiamo detto. Noi andiamo avanti velocemente, voglio farvi vedere qual è la prima pagina del Gazzettino e poi chiudiamo, del Gazzettino di Belluno. Abbiamo passato, adesso stiamo sfogliando il nazionale. Amici della radio, poi vi aspetto su Facebook per vedere queste cose. Belluno, titolone: Covid, vaccinazioni record a Belluno, per ogni 100 residenti già 9 le dosi somministrate, incluse quelle previste per il richiamo come da protocollo. In totale sono 18.600 i sieri utilizzati per i cittadini, in merito anche della maggior capacità gestionale dell'ULSS. La foto centrale dedicata al successo dello sci, staffetta, azzurre troppo forti, Alba d'oro. Bello.
Case in montagna scendono i prezzi e boom di vendite. Tra le località più gettonate c'è la zona dell'Alpago, segnali anche per il Nevegal. A Cortina piste chiuse, il Faloria resiste fino a maggio, Valle di Cadore smottamento, minaccia la parrocchiale, oggi un vertice per salvare la chiesa. Le notizie che davamo già la scorsa settimana sull'Amico del Popolo purtroppo sono tutt'altro che incoraggianti. Feltre Clivet cresce fatturato i progetti per il 2021, Belluno è depressa dopo Vaia si appella all'Europa. Questi i titoli in prima del Gazzettino di Belluno. Io con questo mi fermo, so che questa rassegna sembrerà pesante ai più per tutto il tempo che abbiamo dedicato al coronavirus, d'altra parte questa storia condiziona le nostre vite, le condizionerà ancora di più nelle prossime settimane, quando vedremo un peggioramento che costringerà di nuovo a restringere un po' le nostre abitudini. Non è questione di essere delle Cassandre, i numeri ce lo dicono da tempo. Noi dell'Amico del Popolo preferiamo dirvele le cose come stanno, ok? Questo non vuol dire che non ci salutiamo con un sorriso, con un incoraggiamento, perché sta molto a noi, cerchiamo di essere cauti e attenti, e come sempre ci salutiamo con quello che nel nostro dialetto è il nostro saluto, che è Sani, che tradotto in italiano, Sani è comunque italiano, vuol dire state sani, state bene, mi raccomando, state bene. Ciao a tutti, grazie.